Qua siamo nella grotta delle terre medicole, salutate a casa Ciao La faccia di chi non è venuto? Vai, dov'è Cingy? Stai imboscato con la Toscana Guardate che meraviglia questa grotta, è veramente bellissima questa grotta C'è di tutto di più qua, acqua bollente, veramente tutto bello Qua abbiamo una sala bellissima, guardate che meraviglia Guardate che bella qua, dov'è Cingy Svondo? Guardate che bella questa sala, veramente bellissima Eccoli qua che sono andati nell'idromassaggio Eccolo qua, Svondo Altra merce, vai 40 gradi all'ombra Vai Meraviglia Bellissima questa posta ragazzi, la curcola qua è troppo bella Barabbà Gravinata lavando Giri Guardate le nostre single Che meraviglia Che meraviglia Vai bellissima coreografia alle terme di colà vai ciao come va tutto bene si tutto bene bene veramente bellissima questa coreografia qua in questa grotta ragazzi si sta benissimo ci stiamo passando una giornata fantastica vai